buona giornata a tutti voi telespettatori, ben ritrovati nei nostri studi. Allora oggi si parte con un nuovo modo di utilizzare le mascherine, almeno nella regione del Veneto. Il presidente Zaia ha annunciato la possibilità di non indossare la mascherina quando si è all'aperto, resta comunque l'obbligo in ogni caso quando si è in luoghi chiusi, insomma nei negozi, in banca e quant'altro. E ha annunciato però anche contestualmente questo nuovo piano sanità pubblica per far fronte all'eventualità di un ritorno del virus. Ancora un paio di settimane e poi il Veneto avrà un nuovo piano di sanità pubblica per essere pronto in autunno se e quando dovesse esserci una recrudescenza del virus. Una programmazione che passa attraverso il rafforzamento del territorio e quanto fatto in questi mesi. Ci stiamo attrezzando bene, questo lo potete scrivere. Anche perché noi non ci possiamo permettere di fare errori il prossimo giro. I 5 vecchi ospedali chiusi, che in pochi giorni sono stati riaperti e organizzati con 740 posti letto, non verranno dismessi. A quelli diamo un colpo di chiave e li teniamo lì, pronti per l'autunno. Non posso arrivare a ottobre con una reinfezione e avere smantellato queste strutture. Per quanto riguarda invece i Covid Hospital, smontiamo solo le terapie intensive, definiamole ingombranti, che sono quelle che abbiamo allestito nelle sale operatorie, ma lasciamo tutto il possibile e inimmaginabile, sia sulle intensive che sulle semi-intensive, addirittura lasciando anche dei reparti che non erano utilizzati a livello ospedaliero, già allestiti per il piano d'attacco. Anche le tende della protezione civile allestite all'esterno degli ospedali per il triage, laddove possibile, verranno smontate e messe a disposizione per eventuali altre future emergenze. Il Veneto dunque è pronto con un magazzino di 6 mesi. Il pronti via, il prossimo giro, sarà un pronti via con giro di telefonate. Abbiamo già 6 mesi di fabbisogno, 24 milioni e mezzo di mascherine già comprate, per cui noi abbiamo 6 mesi di fabbisogno. Attrezzati per affrontare una nuova fase di emergenza, con il Veneto che conta ad oggi 1918 vittime, una in più rispetto alla tragedia del Vajont. Il nostro Veneto ricorderà la prima guerra mondiale, la seconda guerra mondiale, ricorderà il Vajont e il coronavirus. Nel frattempo i veneti si preparano ad un ulteriore passo verso il ritorno alla normalità, perché da domani entrerà in vigore la nuova ordinanza che non prevede più l'obbligo delle mascherine all'aperto, salvo laddove non sia possibile rispettare le distanze di sicurezza. Andare a passeggiare senza mascherina non è una illegalità, ma si può andare a passeggiare, a camminare, a fare attività sportiva, motoria senza mascherina. Mascherina anche in auto nel caso si viaggi con persone che non fanno parte del proprio nucleo familiare. E la Regione adesso è al lavoro per la prossima ordinanza, ormai quasi ultimate le linee guida per le discoteche, pronte quelle per casinò e case da gioco e quelle per cinema e teatri. Non escludiamo di modificarle anche rispetto ad ulteriori novità che potremmo mettersi dentro in queste linee guida, quindi anche per avvantaggiare un po' di più un servizio che rischia di essere penalizzato. Il governatore è poi tornato a parlare degli spostamenti interregionali dal 3 giugno. Dobbiamo aspettare un DPCM che li regolamenti, spiega Zaia, che ha poi commentato la notizia di oggi della Grecia che da luglio riaprirà l'Italia, ma per i turisti in arrivo da 4 regioni, tra cui proprio il Veneto, sarà prevista la quarantena. Sappiano che non ci vedono più, punto, perché è inevitabile, no? Se ci chiudono in questa maniera la porta in faccia, a meno avessero chiesto informazioni, io dico, il Veneto è a disposizione della comunità greca in maniera costruttiva per mostrare le carte. Poi magari se vogliono andiamo a fargli noi, chiamo il professor Crisanti, un giro di tamponi a casa loro e facciamo una prova. E in tutta questa emergenza ovviamente a risentire di più sono state le persone anziane, soprattutto le varie case di riposo sono state particolarmente toccate, tartassate dal Covid-19 e a Merlara, la struttura del Padovano più colpita dall'emergenza Covid, che ha davvero mietuto il numero maggiore di vittime in tutta la provincia, a Merlara adesso si è arrivati a Covid 0.
Covid free, finalmente la casa di riposo di Merlara si è liberata dal coronavirus. Sabato gli ultimi 2 ospiti malati si sono negativizzati e la buona notizia tanto attesa è arrivata. Il focolaio era esploso l'8 marzo, nel giorno in cui iniziava il lockdown e la chiusura di tutte le attività e gli spostamenti. Il virus entrava nel pensionato Pietre Santa Scarmignan che ospitava 73 anziani. Oggi, dopo mesi di sofferenza e paura, ne rimangono 39. Uno è ancora ricoverato a Schiavonia, ma è in fase di miglioramento. L'ultima vittima invece è deceduta, è un 85enne morto mercoledì scorso. Non tutte le vittime però sono dovute al Covid, specificano i responsabili della struttura. Alcuni anziani sono deceduti per cause naturali. Sarebbero 31 gli ospiti morti dopo essere risultati positivi al virus. Il numero più alto registrato in una casa di riposo per la provincia di Padova. Una quindicina anche gli operatori che si sono ammalati, tanto che ad aprile è intervenuto anche l'esercito inviando un medico e 5 infermieri militari per dare una mano ai dipendenti rimasti ormai stremati dai turni. Ora invece ci si appresta a tornare progressivamente alla normalità. Da lunedì 1 giugno riprenderanno anche le visite dei familiari. E restiamo nel Padovano, andiamo proprio nel cuore della città di Padova, perché sotto il salone, davvero dove si trovano tutte le botteghe più caratteristiche e storiche della città, sono arrivati i prodotti tipici di Vo. Ricorderete senz'altro il comune rosso, definito rosso nel periodo dell'emergenza Covid. Che vino è questo, Sindaco? Pinello, è un vitigno, il Pinello, un vitigno autoctono tradizionale proprio di Vo. E quindi è un vino bianco, va molto bene d'estate questo perché un vino va molto bene col pesce secondo me. Mostra a fiori i prodotti della sua terra il sindaco di Vo, Giuliano Martini, vini come il fiori d'arancio, del Merino, il Colli Ugani bianco e Serprino e poi l'olio. Prodotti che rispecchiano cittadini che sono stati feriti dal marchio di untori e hanno dimostrato di essere ben altro. Io ringrazio tutta la cittadinanza per lo spirito civico che hanno dimostrato, per la capacità di prendere in mano la situazione e la volontà di riscattarsi. Ma siamo così, Vo era così anche prima che succedesse questo. Questa capacità dimostrata e l'unità c'è sempre stata, ma la capacità è presente in tutti i nostri vini. Una vetrina sotto il salone nel cuore della Padova delle botteghe, messa a disposizione da un'imprenditrice di Vo che ha vissuto sulla sua pelle la quarantena e la zona rossa. Perché Vo è prodotto, è vino, è olio, è territorio, è agriturismi, ristoranti. Abbiamo un terreno vulcanico, quindi dà dei vini molto particolari e mi sono sentita il dovere mio personale di rappresentare quello che è il bello del mio paese. Un paese simbolo, cittadini esemplari, quelli di Vo, a cui va il grazie delle istituzioni al loro fianco nell'obiettivo di tornare alla quotidianità. Nel centro storico di Padova lanciamo un territorio, una comunità, perché questa comunità torni a risplendere ed essere una comunità di riferimento come lo è sempre stato nei Colli Ugani e in tutto il territorio della provincia di Padova. E adesso ci occupiamo invece di una scelta difficile, dura, sofferta ma necessaria, ovvero quella di spostare in maniera definitiva al maggio 2021 la Dunata Nazionale degli Alpini che doveva tenersi in questo mese di maggio Rimini-San Marino. Purtroppo questa 93esima edizione sarà spostata direttamente a maggio 2021. Certamente c'è amarezza, ma dall'altro lato c'è anche consapevolezza che questa era la decisione giusta nella tutela dei nostri soci e nella tutela anche di tanti amici che aspettano questa Dunata. La Dunata Nazionale degli Alpini di Rimini e San Marino, rinviata da maggio a ottobre e ora definitivamente slittata al prossimo anno. Il 2020 perde anche questo evento. Impossibile pensare anche in autunno, quando si rischia un ritorno del virus, a un appuntamento che è per definizione folla, vicinanza, scambio. Il presidente nazionale Favero spiega che il Consiglio, dopo un confronto schietto, ha votato all'unanimità per l'annullamento. Proprio per quella coerenza e quel rispetto che gli alpini hanno, soprattutto in questo momento, per la salute, non sapendo effettivamente quello che potrebbe succedere a ottobre, sentendo anche le indicazioni che escono dagli esperti, il
Consiglio all'unanimità ha deciso di spostare al 2021. Qui poi si è aperto il dibattito se riconfermare nel 2021 Rimini oppure se annullare Rimini. Anche qui è stata fatta un'ampia valutazione, è prevalsa l'indicazione di andare a Rimini e San Marino anche per il 2021, proprio per mantenere fede all'impegno che l'associazione e il Consiglio direttivo nazionale si erano presi con la sezione bolognese-romagnola. È stato deciso di confermare per il 2021 Rimini e di spostare conseguentemente al 2022 Udine. Le due adunate già in programma slittano dunque entrambe di un anno. Il 2020 non vivrà l'atteso sfilamento delle penne nere, ma Favero invita a non perdere lo spirito positivo e la concretezza tipici degli alpini. Non mi resta che dire a tutti, sperando che questa pandemia finisca il più rapidamente possibile, arrivederci tutti a Rimini San Marino per il secondo weekend di maggio del 2021. Adesso andiamo a Vicenza perché il presidente della provincia di Vicenza, nonché sindaco della città Francesco Rucco, ha fatto un po' il bilancio di questa emergenza sia sanitaria che economica che ha interessato anche tutta la provincia e guarda al futuro, nello specifico guarda all'estate. Dopo l'emergenza sanitaria naturalmente c'è stata una lenta ripresa progressiva dal punto di vista anche sociale ed economico, quindi il mese di maggio si può dire che è stata una ripresa lenta ma che vedrà una evoluzione nelle prossime settimane, ritengo, di crescita anche di movimentazione di mezzi e quindi anche delle aziende stesse, con la speranza appunto che poi i consumi possano riprendere in maniera importante e quindi creare quel circolo economico che è necessario per una ripresa economica sostanziale che garantisca e tuteli il posto di lavoro alle persone. Questo è l'obiettivo principale. Naturalmente deve ripartire per tutta l'estate la fase 3 con il comparto turistico già in sofferenza. Stiamo poi puntando anche a una ripresa culturale delle nostre città, di tutto il Veneto, in particolare Vicenza ha scelto la gratuità per i musei fino al 30 giugno e quindi con la speranza poi, togliendo la tassa di soggiorno a carico dei turisti, di far sì che si possa tornare anche da un punto di vista culturale ad essere quella città che siamo, cioè una città bellissima. Qualche minuto di pausa, ci ritroviamo subito dopo. Rieccoci nei nostri studi, parliamo di biblioteche, riapertura delle biblioteche, in questa fase 2 ripartono anche loro. I libri devono stare in quarantena 10 giorni, in luoghi assolutamente areati, tendenzialmente distanziati tra loro, libro a libro, però possono essere anche impilati. Non solo gli umani dunque. Le regole del distanziamento e della quarantena valgono anche per i libri presenti nelle biblioteche in questa fase 2. Le norme anti-Covid valgono per tutto il materiale a disposizione per il prestito. 10 giorni è il periodo stabilito di isolamento di ciascun volume in ambienti areati. E questo sta creando non pochi problemi per le realtà di dimensioni più piccole come le biblioteche di quartiere. Non solo, la rivoluzione delle consuetudini riguarda anche gli spazi a disposizione degli utenti, che saranno necessariamente ridotti in nome della sicurezza. Obbligo della mascherina, banco isolato da plexiglass, dispenser disinfettanti ovunque, divieto di usare il bagno. Non solo, ogni posto occupato da ciascun utente verrà sanificato prima di tornare ad essere disponibile. La Bertoliana, inoltre, ha fornito di uno speciale segnalibro ciascun oggetto dato in prestito, dove sono riportate le norme di igiene raccomandate e dove si chiede la collaborazione del lettore. Se pensa di darci l'indicazione sul fatto che quell'oggetto è stato toccato o preso in mano da un possibile malato Covid, ecco che ce lo segnali. Ovviamente lo segnala in modo assolutamente anonimo, quindi non ci sono nomi e cognomi, però questa è un'attenzione di più che noi all'utente chiediamo di aiutarci proprio anche per rispettare gli utenti successivi e soprattutto tutta la comunità.
Dovremmo essere riusciti a collegarci, ecco lo sto vedendo via Skype con il collega Ferdinando Garavello che si trova proprio all'inizio, all'ingresso del Ponte Vecchio di Bassano del Grappa. È un po' la situazione, anche un po' il modo per fare il punto sulla situazione mascherine, visto che da oggi è possibile non indossarle, almeno quando si è all'esterno. Giusto Ferdinando? Com'è la situazione? Buongiorno Vanessa, buongiorno anche ai nostri telespettatori. Siamo qui sul ponte, la situazione è quella di un giorno di ponte, di festa, perché naturalmente potete vedere che alle mie spalle ci sono molte persone che passeggiano, ci sono anche molti turisti naturalmente non extraveneti, sono tutti dalla regione, li sentiamo anche dalla parlata, abbiamo visto anche nei bar, quindi dintorni. C'è da dire la verità, la vicenda, la questione delle mascherine è ancora molto sentita, perché ci sono tantissime persone che portano la mascherina, molti non ce l'hanno e tanti la portano qui sotto il mento come si usa fare quando si è tranquilli, diciamo in posizione di riposo, ecco, se ci passate questo termine. In realtà sono tantissime le persone che la portano ancora addosso, anche perché soprattutto qui vedete il ponte è un po' una strozzatura perché ci sono i lavori in corso, quindi è necessario stringersi un po'. Qui sul ponte sarà indispensabile metterla mentre si attraversa quello che è il cantiere attualmente. Vediamo, ci sono anche vediamo i carabinieri passano dietro di me, hanno la mascherina anche loro in questo momento, perché naturalmente essendo di pattuglia non possono rispettare quello che è il distanziamento sociale. Però ci sono tantissime persone che non la portano, abbiamo visto molti sportivi che stavano facendo una corsetta sulla riva del Brenta e fra questi nessuno aveva la mascherina. Comunque vedo che la situazione è molto tranquilla, nel senso che non ci sono tensioni, le persone sono tutte molto serene, ecco, fino a qualche settimana fa passeggiare senza mascherina giustamente comportava occhiatacce, qualche rimbrotto, adesso invece vediamo che è tutto molto, molto tranquillo, ormai possiamo dirlo, siamo in fase 2, vi faccio vedere il ponte che avete visto, famiglie che passano dietro di me, quindi è una situazione di normalità, non c'è il flusso che c'è nei giorni di grande festa, però insomma a Bassano il centro storico è tornato a vivere come molte altre città. Appunto, ecco, volevo chiederti, l'aria che si respira, cioè una città, una Bassano che piano piano, lentamente sta recuperando, ecco, anche tutto il flusso del turismo in una città d'arte come Bassano. Certo, sì, si vedono, dicevamo, come vi dicevo prima, ci sono molti turisti, si vedono insomma anche da come sono vestiti, dal modo in cui si muovono, dal tipo di posti che cercano anche rispetto ai bassanesi, si vede che c'è un po' di turismo, anche perché lo ricordiamo, oggi è un po' il ponte, si vedono anche molti ragazzi giovani in giro, credo, io sono ignorante in materia, ma non so se oggi abbiano l'obbligo di frequentare oggi no, lo so per certo che oggi hanno ponte anche loro, quindi niente lezione. Il risultato si vede perché ce ne sono moltissimi in giro, sono moltissimi ragazzi che fanno un giretto qui in centro, insomma beati loro che possono godere di queste giornate di sole. Comunque ribadisco, mascherine se ne portano ancora, non tutti, ma la situazione sembra molto più serena rispetto a qualche settimana fa. Bene, grazie Ferdinando Garavello allora per questo aggiornamento in diretta sul ponte vecchio. Infatti tra l'altro abbiamo proprio visto le persone che venivano riprese da Ferdinando mentre stava facendo il collegamento, persone che camminavano in maniera tranquillissima proprio, tanti con la mascherina però ancora, forse magari proprio perché si sentono più sicuri, e quindi insomma la situazione, poi andremo a vedere se riusciamo a collegarci anche più tardi con la collega Valentina Visentin che è proprio in pieno centro a Padova, vedremo anche in una grande città com'è la situazione. E invece parlando di attività che vengono cancellate causa Covid, c'è anche tutto quello che interessa, che riguarda le varie sagre. Vediamo. Torneremo ad andare alle sagre. Come le abbiamo sempre viste, no di certo in questo periodo, però molte sagre vogliono esserci ancora, molte manifestazioni, molti eventi. Si fa sempre più difficile la stagione delle sagre nella Marca. Regole stringenti, spazi molte volte insufficienti o non utilizzabili hanno già fatto gettare la spugna a molte pro loco. Non abbiamo nessuna idea perché bisogna vedere come va avanti questa cosa. Siamo in collaborazione con l'amministrazione comunale e ci confrontiamo sempre. Per quanto ci riguarda, quest'anno l'evento estivo
la festa sul Sile purtroppo non potrà essere organizzata per una serie di motivi che ci impongono un rispetto per i nostri ospiti. Altre puntano a utilizzare al massimo gli spazi aperti per ottimizzare i costi. Il nostro auspicio appunto è quello di proporre anche in estate, se tutto andrà per il meglio, di proporre qualcosa nella nostra bellissima piazza. Potrebbe essere una buona iniziativa. Poi c'è la possibilità di unificare le sagre. Unione fa la forza. Dovremmo rispettare delle regole che ancora non sono chiare e quindi non sappiamo in che modo, però io sto parlando con molte proloco e tutti dicono faremo questo, faremo l'altro, qualcosa faremo di certo. Al momento però l'estate rischia di rimanere senza eventi. C'è un impegno forte da parte dell'UNPLI provinciale e dei consorzi, che sono 10 nella provincia di Treviso, di poter a partire dal mese di settembre in poi, sempre se questa epidemia ce lo permetterà, di riallacciare laddove in qualche maniera magari non si è sviluppato fortemente il rapporto con le attività locali, collaborando con loro con delle serate a tema. Adesso ci siamo collegati sempre su Skype, via Skype, con Valentina Visentin e allora con lei prima abbiamo visto con Ferdinando Garavello la situazione a Bassano del Grappa, con lei andiamo nel cuore di Padova, in pieno centro a Padova. Valentina, situazione mascherine, situazione gente, com'è? Siamo lungo zona, quindi proprio il cuore pulsante della zona pedonale di Padova, e quello che stiamo osservando in questi minuti è che la gran parte dei padovani continua ad adoperare la mascherina, quindi nonostante da oggi si possa, almeno nei luoghi aperti, pur mantenendo le distanze di sicurezza, non utilizzare la mascherina, qui a Padova sono tantissimi quelli che invece continuano a indossare la mascherina, e appunto non solo per entrare nei negozi ma anche per passeggiare, pochissimi invece quelli che la tolgono mentre camminano. Ci hanno spiegato che quei pochi insomma che abbiamo visto senza mascherina, che per loro è una sorta di libertà, ma che di fatto si sentono che manca qualcosa, si erano ormai abituati ma hanno voluto assaporare il piacere di una passeggiata senza mascherina. Tanti anche gli anziani invece che continuano ad utilizzarla proprio perché si sentono una categoria fragile a rischio e quindi preferiscono continuare ad utilizzare la mascherina. Nelle scorse ore il sindaco di Padova Sergio Giordani, con un lungo post su Facebook, ha detto senza voler far polemiche, che però io invito tutti quanti, io stesso continuerò ad utilizzare in questi giorni la mascherina anche nei luoghi aperti. Dobbiamo essere prudenti ed essere cauti. Insomma, è vero che il numero di contagi è sempre molto basso, nelle ultime 24 ore ci sono stati 2 casi a Padova dopo alcuni giorni di 0 casi, e comunque quindi è sempre meglio, ha detto il sindaco, continuare ad utilizzare la mascherina anche nei luoghi aperti. E gran parte dei padovani lo sta ascoltando, perché la situazione che abbiamo osservato in centro insieme al collega Federico Fusetti è proprio questa, di tantissima gente che ancora continua, magari lo vedete passare anche alle mie spalle, tantissima gente che veste la mascherina chirurgica. Queste sono le ultime novità per quanto riguarda il padovano. Anche un'altra buona notizia che riguarda invece la casa di riposo di Merlara, un focolaio Covid che ha fatto tantissime vittime nei mesi scorsi. Da sabato la casa di riposo è Covid free, ovvero non si sono negativizzati gli ultimi 2 pazienti e quindi tutti al momento sono negativi, così come gli operatori. Ascoltami, situazione turismo, perché oggi tra l'altro è una giornata, un ponte lunedì, martedì, com'è la situazione? C'è gente, ci sono turisti in città? Al momento la situazione è molto tranquilla, le presenze sono sono quelle dei padovani, non ce ne sono. Si dovrà attendere magari i prossimi giorni, forse con l'avvicinarsi di Sant'Antonio, ecco allora che le presenze potrebbero aumentare in città. Per quanto riguarda il turismo, quello termale, visto che da oggi riaprono anche le piscine termali e le strutture, si sono registrate ovviamente delle perdite importanti perché è andata persa completamente la stagione primaverile con i ponti e con le festività di Pasqua che spesso richiamavano tantissimi turisti. Si dovrà appunto vedere nelle prossime settimane come andrà, visto che gran parte del turismo arriva dall'Europa e anche da quei paesi come l'Austria che di fatto ancora mantengono chiuse le frontiere
frontiere, quindi insomma uno dei settori maggiormente penalizzati è proprio quello del turismo termale, che però aveva molto impatto sul territorio. Ecco, la città di Padova non è stata presa d'assalto oggi. No, oggi no, più nel fine settimana ovviamente, ma erano le presenze di padovani dalla provincia che venivano a farsi la classica passeggiata in centro. E che per quanto riguarda, ti faccio fare un resoconto rapidissimo, visto che siamo lunedì, e la situazione Movida, questione Movida del fine settimana, avete novità particolari per questo fine settimana? Sono entrati in scena nel fine settimana gli steward, ovvero i controllori della Movida, pagati ovviamente dagli esercenti. Pare che questi steward potrebbero anche da lunedì, quindi da oggi, entrare in funzione anche durante la settimana, visto che è stata una Movida più regolare, più controllata nel fine settimana. Quindi funzionano, bene. Allora io ringrazio la nostra Valentina Visentin, insomma ci ha dato questo resoconto, questo spaccato dal cuore, dal centro di Padova. Tantissimi i volontari e le volontarie che in questi mesi di emergenza coronavirus sono stati in prima linea, ovviamente per cercare di venire incontro, di aiutare e sostenere le persone più bisognose. Allora proprio dalla Croce Verde è stato realizzato un video decisamente emozionale. Le passeggiate per Vicenza, senza nessun altro scopo fuorché guardarla e riguardarla, furono uno dei fatti fondamentali della mia formazione. Grazie alla straordinaria collaborazione del Consiglio Direttivo di Croce Verde abbiamo realizzato questo video che immortala una Vicenza che attende, una Vicenza che aspetta la rinascita, che arriva, ed è incredibile come si fonde al grandissimo impegno dei volontari, dei professionisti del soccorso, della sicurezza, che invece lavoravano alacremente in quei giorni. Quindi un video emozionale che parla di Vicenza e della sua bellezza. Ero preso da una passione e obbedivo alla sua chiamata. Le opere di Palladio ne erano il centro. Le rimiravo a tutte le ore, da tutti gli angoli, in tutte le luci possibili. Soddisfatta, orgogliosa, emozionata, è un video bellissimo in cui Vicenza parla per immagini attraverso le splendide parole di Guido Piovene, parla attraverso la sua storia, farà parte del portale, viene caricato su Vicenza Cultura, che è nato anche tra i suoi obiettivi quello di portare Vicenza nel mondo e di portare la cultura a disposizione di tutte le persone, quelle persone che sia prima sia durante ma anche dopo la pandemia magari Vicenza non hanno l'occasione di vederla, di poterla visitare. Una giornata in cui non avessi compiuto il giro di tutti gli edifici dovuti a Palladio, compresa almeno una rapida contemplazione da sotto in su della rotonda, mi sembrava mancante di una sostanza necessaria, lasciandomi quasi il rimorso di un dovere non adempiuto. Bellissime tra l'altro queste immagini davvero. E in tempo di Covid si svolgono lo stesso alcune manifestazioni. Stiamo parlando della 76esima edizione della mostra della ciliegia che si è tenuta a Marostica. Si è svolta in maniera del tutto particolare perché è stata molto telematica come rassegna, ma vediamo. Quando erano in fiore i ciliegi, tutto era silenzio nei giorni sospesi del coronavirus. La primavera è sbocciata dietro alle finestre coi suoi profumi, nonostante il mondo si fosse fermato, ma oggi i frutti rossi sono maturati e sono ancora più dolci. È così che nasce la 76esima edizione della mostra mercato della ciliegia di Marostica IGP, come una luce in fondo al tunnel, come il momento della ripartenza, del ritorno alla vita. Il nostro è un territorio che è fatto di eventi culturali ma anche di enogastronomia, è un territorio che dà tanto da un punto di vista agricolo ed è giusto anche premiare queste eccellenze che sono il frutto di mesi e mesi di lavoro da parte dei nostri agricoltori. Si ricomincia a vivere, si riparte dalle idee. Così nasce una mostra 2.0. Mostra virtuale perché è stata mandata e trasmessa in streaming allestendo un vero e proprio studio televisivo all'interno delle sale, la sala consigliare del Castello Inferiore di Marostica, con dirette, con appuntamenti, ricette e facendo intervallare momenti anche goliardici a video del territorio, quindi video promozionali e anche dati effettivi tecnici sulla produzione della nostra ciliegia IGP, che ricordiamolo è l'oro rosso
rosso di Marostica. Oro rosso di Marostica che oggi ha il profumo della solidarietà. Queste ciliegie non sono solo belle e buone, ma fanno bene. Oltre ad essere appunto buone, fanno del bene letteralmente, perché quest'anno il ricavato dalla mostra mercato, che come potete vedere queste qua sono già tutte vendute, hanno i cartelli, sono passate le persone questa mattina rispettando naturalmente le normative del Covid, per cui tutti a distanza di sicurezza, sono state vendute e l'intero ricavato andrà all'ospedale San Bassiano. E da oggi ripartono le visite alla Gipsoteca di Antonio Canova a Possagno. Possibilità anche lunedì 1 e martedì 2 giugno di visitare la Gipsoteca del Canova Possagno. Il percorso permetterà di visitare tutto il complesso museale, dalla casa natale di Antonio Canova al giardino alla Gipsoteca, che raccoglie i modelli originali in gesso dai quali sono stati tradotti i marmi che oggi si trovano nei più importanti musei del mondo. Massimo 50 ingressi ogni 75 minuti, meglio acquistare il biglietto online per una migliore organizzazione. Adesso ci separiamo per qualche minuto, c'è la pausa e poi ci ritroviamo subito dopo. E rieccoci in diretta, momento molto difficile per tutta l'economia, la CGIL lancia un allarme lavoro. 3 mesi di lockdown hanno messo in ginocchio la nostra economia, le aziende hanno chiuso sebbene temporaneamente i battenti, i lavoratori sono rimasti a casa, attivati dal governo gli ammortizzatori sociali ed è stato boom di richieste. Sono stati utilizzati 24 milioni di ore di cassa integrazione nel solo mese di aprile. Se facessimo un paragone col 2010, in tutto l'anno 2010, in piena crisi economica, ne sono state richieste 26 milioni. Quindi la situazione è molto preoccupante. I settori più colpiti sono il metalmeccanico, il tessile abbigliamento e anche il commercio. Cassa integrazione che a chi è andata bene è stata anticipata dalle aziende, mentre per altri rimane l'attesa. Ci siamo visti arrivare nel Vicentino 6.000 domande di FSBA, che è il Fondo di Solidarietà Bilaterale del settore, con oltre 20.000 lavoratori coinvolti. Questi lavoratori purtroppo hanno percepito quasi tutti l'ammortizzatore per quanto riguarda il mese di marzo. In tanti, la quasi totalità sta ancora attendendo il pagamento del mese di aprile. A questi lavoratori si aggiungono i precari, i primi lasciati a casa, che seppur abbiano goduto o stiano godendo della cassa integrazione, si trovano oggi ad affrontare un altro problema. Oggi questi lavoratori spesso non hanno visto il rinnovo del loro contratto. Tantissimi di questi lavoratori avevano un contratto in scadenza proprio durante il periodo di emergenza e questo contratto non gli è stato rinnovato. Una situazione, quella che si è venuta a creare post-Covid, paradossale. Il sindacato chiede al governo di ripensare l'economia del territorio nazionale, più sostenibile e più compatibile. E adesso ci occupiamo invece della questione decisamente calda che riguarda il trasferimento improvviso e in totale sordina della pala da Pontiana di Sant'Anna dal Museo Civico di Bassano alle Gallerie dell'Accademia di Venezia. Sicuramente è stato fatto un errore nel metodo. Bisognerebbe aver coinvolto sicuramente il Consiglio Comunale, le istituzioni e la città. Appunto, dipende dall'amministrazione, peccato che quella attuale, guidata dalla sindaca Elena Pavan, non stia facendo praticamente nulla per proteggere e salvaguardare i tesori che ha la città. Esempio, il trasferimento in sordina in tutta fretta della da Pontiana pala di Sant'Anna dal Museo di Bassano alle Gallerie dell'Accademia di Venezia. Sono senza parole anche gli ex sindaci di Bassano come Gianni Tasca, che spinge verso una programmazione anche nella gestione della cultura e dei patrimoni. Il nostro museo, che vale perché abbiamo Jacopo, abbiamo i Remondini, c'è Canova e quant'altro, io credo che avendo un progetto e soprattutto andando a parlare con le persone giuste si possa veramente valorizzare ancora di più la nostra realtà. Trasformiamola in opportunità. Ecco appunto, Tasca parla di progetti, proprio quelli che mancano alla sindaca e all'assessora alla cultura di Bassano che, ai noi, sono la stessa persona. L'ex primo cittadino non ha dubbi quando gli si chiede se avrebbe agito nello stesso modo una volta ricevuta la richiesta di restituzione da Venezia. Sicuramente no. No, perché sicuramente non avrei restituito sic de simpliciter da sindaco
avrei coinvolto sicuramente il Consiglio, la città, sarei andato a parlare, avrei creato comunque un dialogo intenso prima di restituirla. E sono 65 anni che è Bassano, non è poco. Ci sarà un motivo. Tasca sorride sotto la mascherina, ma è evidente che il suo è un sorriso amaro, perché sono tutti convinti che quanto fatto da sindaca Pavana e da ex direttrice Casarin sia non solo inaccettabile, ma anche fuori luogo e irrispettoso. Peccato che dal Palazzo Municipale ci sia il totale disinteresse a questo grido che lanciano i bassanesi per riavere indietro un tassello prezioso del museo. Ormai è tempo di muoversi per avere indietro la nostra pala, la nostra tela, proprietà della Pedemontana. Tutti insieme cominciamo a sostenere il comitato già proposto da Rete Veneta per la restituzione dell'opera di Jacopo Dal Ponte. Ed è appena arrivato a sede regionale della Protezione Civile il governatore Zaia e quindi io vi lascio alla conferenza stampa. Buon lunedì. E un saluto anche a tutti coloro che sono collegati. Vedete che la formazione oggi è un attimo cambiata, perché c'è la dottoressa De Silvestro, alla quale poi passerò la parola, che è qui come graditissima ospite e ci parlerà poi di tutta la partita del plasma, delle cure con il plasma e quant'altro. Però prima vi do, come di consuetudine, il bollettino e diamo un aggiornamento dei dati. Totale tamponi ad oggi processati in Veneto sono 607.092, sono 7.004 più di ieri. Le persone in questo momento in isolamento sono, scusate, non avete l'elenco perché non lo trovavo. Il numero dei positivi sono 19.154, sono 2 in più di ieri, quindi capite che l'incidenza è bassissima dei positivi sui tamponi processati. I ricoverati in area non critica sono 382, meno 3 rispetto a ieri, dei quali 110 positivi. 82, solo 110 sono ancora Covid. Le terapie 29, dei quali solo 6 sono Covid, sono ancora positivi. I morti in totale sono 1918. Il dato è invariato, c'è un paziente però che purtroppo ha perso la vita di schiavonia, che è stato caricato stamattina, quindi lo troverete stasera nel bollettino delle 17. Ho chiesto proprio stamattina in videoconferenza al dottor Scibetta ed era un paziente che è stato caricato nei dati statistici in ritardo, quindi vi avviso già che troverete più uno stasera. E dei quali ovviamente morti in ospedale 1377. Dimessi sono 3380, sono 76. C'è arrivato, tra le tantissime robe che sono arrivate, ce n'è una di bella, la signora Maria Anna Valenza di 100 anni, 3 mesi e 12 giorni, è guarita dal Covid, dal tampone negativo, quindi ci teneva a segnalarlo, ci ha scritto la figlia, ringraziando e contenta, questo merito esattamente 100 anni, 3 mesi e 12 giorni. Signora Maria Anna Valenza, è la casa di riposo di Vicenza, è guarita dal Covid, secondo tampone negativo, quindi hanno fatto festa. Le dirò, ma lo sa meglio di me la dottoressa De Silvestro, che abbiamo parecchi pazienti che sono guariti e sono pazienti che hanno età importanti rispetto a quello che si possa pensare.
Allora, per dare un minimo di ordine ai lavori, adesso vi dico un paio di riflessioni rispetto a quello che stiamo facendo. Mi rendo disponibile per le domande in maniera tale che poi passo la parola alla dottoressa Del Silvestro e resta lei appunto protagonista di questa conferenza stampa. A me interessava dire questo, che stiamo portando avanti tutte le linee guida, di fatto le abbiamo chiuse tutte, quindi abbiamo tutta la partita dei teatri, che sapete, dei cinema, dei locali di intrattenimento, quindi delle discoteche, del tema dei casinò e delle sale da gioco. Stiamo attendendo una convocazione da parte del governo per capire cosa si fa rispetto a queste linee guida. Vi ricordo che abbiamo ancora in piedi la 03, e quindi 0-3 anni che noi vorremmo attivare nei centri estivi, insomma, come servizio. Avete visto che bene sta funzionando il 3-17, implementata bene, diciamo, e quindi c'è una bella risposta che stiamo dando alle famiglie. E dico che siamo ancora in piedi con lo 03 ed è scandaloso che nonostante siano passati 10 giorni e con le linee guida approvate all'unanimità da tutte le regioni, ancora a tutt'oggi, in virtù, a questo punto è bene dirlo, di un dibattito interno tra ministri al governo, non si sono date delle risposte. Per quanto riguarda gli spostamenti, vi confermo la mia posizione di assoluta contrarietà nel chiedere e imporre limitazioni a chi viene in Veneto. Io penso che sia fondamentale che ci sia la libera circolazione. Nella responsabilità ci sono delle regole da rispettare, che sono quelle dei dispositivi. Ecco, qualcuno cerca di fare, magari di dare interpretazioni non giuste alle scelte che abbiamo fatto con le ordinanze. Vorrei ricordare che il dispositivo, ovvero la mascherina, oggi viene utilizzato il dispositivo secondo le regole previste dal DPCM, quindi non c'è nessuna volontà di far prove muscolari o di fare i primi della classe. Vi ricordo che il DPCM prevede ambienti chiusi oppure all'aria aperta quando non c'è distanziamento sociale, quindi c'è assembramento. Per quanto riguarda in generale le attività negli spostamenti, auspico che si risolva la partita della Grecia. Ho visto che i greci dopo le dichiarazioni sono partiti da tutto chiuso, sono degli appestati, poi hanno ridotto il numero delle regioni, dopo hanno detto fino a luglio, insomma un passetto alla volta. Spero che i greci tolgano questa idiozia di regolamentazione, e io non devo andare in Grecia, ma lo dico per un fatto anche di giustezza, visto e considerato che è bene ricordare che la Grecia si trova in area Schengen, non è solo in Europa, è anche in area Schengen, a differenza della Croazia. La Croazia ha aperto a tutti, la Grecia, e non è in area Schengen, c'è ancora la dogana in Croazia, la Grecia è in area Schengen e non apre a tutti, quindi è anche, come si può dire, è anche incomprensibile questo atteggiamento. È vero che il tema della chiusura delle frontiere resta una competenza esclusiva degli Stati membri, ma è altrettanto vero che siamo in Europa e l'Europa dovrebbe gestire, diciamo, queste movimentazioni anche da un punto di vista sanitario. Io non aggiungo altro e voglio passare la parola alla dottoressa Del Silvestro. Se avete domande per me, se no passo subito la parola. La vicinanza Donato mi aveva già dato di gomito. Alba, poi vediamo. Sì, buongiorno Presidente. Prego. Ieri abbiamo assistito a delle scene abbastanza ad effetto sui treni, a bordo dei treni. Treni sovraffollati, tanto che la Polfer ha dovuto far scendere i viaggiatori in esubero a Treviso. A Venezia file da stadio. Francamente si ha l'impressione che siamo passati dal lockdown alla ressa da stadio, nel senso che lei ci aveva parlato di un'interlocuzione con Trenitalia, con Ferrovie dello Stato, però sembra che questo non abbia avuto effetto. Ma guarda, io dico che ho visto anche questa mattina l'assessore De Berti è invitato qui domani, quindi vi parlerà e vi darà anche le ultime notizie di giornata domani mattina. Vi dico che questo è l'effetto, da un lato, ed è quello più importante, della riduzione della capacità dei treni, perché sono state ridotte queste capacità del 50%. Questo lo sappiamo
meglio di me. Quindi se tu riduci il 50%, per avere la stessa capacità di trasporto devi raddoppiare i treni del 50%, devi raddoppiarli. Dall'altro c'è anche voglia di muoversi e quindi è inevitabile. Noi dobbiamo evitare che si creino assembramenti e disservizi. Lo stiamo sollecitando Trenitalia, mi sembra di capire che Trenitalia sia in grossissima difficoltà su partita, è nostro interesse che i veneti trovino un treno a loro disposizione. Sappiamo con certezza che treni per tutti non ce ne sono se si continua con il 50%. Penso che sia ragionevole pensare che, come accade in qualsiasi altra realtà fuori dal trasporto pubblico locale, quando non c'è distanziamento sociale si usa la mascherina, giusto? Perché vai al supermercato, vai al bar, vai da qualsiasi parte e usi la mascherina. Io penso che bisogna rivedere anche le regole del trasporto pubblico locale, perché con questo sistema, quando riapriranno le scuole, il caos totale. C'è già adesso il caos, sarà totale, planetario. Quindi domani ci sarà la Sole De Berti e vi darà anche le ultime notizie dalle interlocuzioni con Trenitalia. Scusi, cosa intendi? Intendo dire che in treno, io faccio parte di quelli che pensano che si possa avere un treno con la capacità dell'omologazione, quindi standard, con la mascherina. Cioè, adesso oggettivamente, guardate, in questa sala voi siete seduti uno a fianco all'altro ma avete la mascherina. Come in aereo, come dappertutto. Se no, gli aerei, c'è qualcuno che adesso avanza anche tutto il ragionamento degli aerei, ok, però rendiamoci conto che vuol dire che il sistema implode, è inevitabile. A volte i treni si riempiono, c'è anche gente in piedi. Rispetto a questo rischio... Scusa collega, ma noi di solito andiamo per ore. No, era per il tema. Sì, guarda, allora io penso questo, penso che i treni sono i mezzi di trasporto che hanno un'omologazione, per cui deve essere aspettata l'omologazione, nel senso che tutti i mezzi di trasporto hanno un'omologazione, i posti seduti e i posti in piedi, cioè proprio rientrano nell'omologazione, punto, quello deve essere il rispetto. E appunto Tosato doveva concludere, poi toccava l'avanzare. Sì, un'altra domanda che riguarda invece domani. Domani c'è questa manifestazione del 2 giugno del centrodestra nazionale, al quale lei ha detto che non può partecipare per via degli spostamenti extra regione. Però in Veneto ce n'è una alle 11:15 in piazza Ferretto a Mestre. Lei parteciperà? Noi abbiamo una videoconferenza e cercheremo di far combaciare tutte le cose. Quindi ci sarà? No, non ho detto questo, tutti i giorni mi domandate la stessa roba. Se lei avrete la mia foto con le bandiere, vedrete che ce l'avrete. No, se lei ci dà una risposta definitiva non glielo chiediamo più. Io voglio che me lo chiediate anche domani. No, ma guardate, io la manifestazione la sostengo. Ho visto l'orario e l'orario per noi è proibitivo, perché in quella fase della mattina voi sapete che siamo con la solita videoconferenza eccetera, ma non c'è problema, troveremo il sistema per risolvere il problema. Dopodiché c'è anche il tema degli assembramenti, per cui è fondamentale che siano, ovviamente, che tutti noi dobbiamo gestire con oculatezza questi passaggi. Alda. Presidente, buongiorno. Sul tema ancora dei trasporti, lei ha mandato questa lettera al Presidente del Consiglio dei Ministri e l'ha mandata per conoscenza anche ai parlamentari, deputati e senatori veneti, in modo che il tema sia sostenuto a livello parlamentare. Ha avuto risposte? No. Neanche da parte del Ministro dei Trasporti? No, al momento no, Alda. Considerate che noi sul fronte del trasporto pubblico locale sappiamo che si sta creando una voragine sul bilancio di oltre 100 milioni di euro, perché questo è quello che sta accadendo. Quando lei diceva ieri e oggi ribadiva Trenitalia, abbiamo l'impressione che sia in forte difficoltà, e ieri ci diceva appunto che rischiano di non arrivare i treni, 78 treni che dal 2019 al 2023 erano attesi qui. Ha qualche segnale in più, ha qualche notizia in merito o No. è solo una percezione? È una percezione che però va a cozzare con quello che sono poi i risultati finanziari di tutta questa partita, visto e considerato che io ho visto, mi sembra che ieri ci sono state 23 corse supplementari, però stiamo sempre
stiamo sempre pensando di svuotare il mare con un secchio, cioè non funziona così. Cioè bisogna tornare alle capacità di prima, con la messa in sicurezza, e prendere atto che è così, anche perché oggi il materiale rotabile, come lo chiamano loro, cioè treni in più non ce ne sono, cioè non è che se ci fosse un parco macchine dice boh, facciamo i vagoni, facciamo i treni, raddoppiamo i vagoni nei treni, li allunghiamo, non so, queste robe che ci vengono normali nel pensiero non esistono perché non c'è il materiale. Il tema che non ci siano più treni vale ancora di più per il Canal Grande, cioè si possono anche raddoppiare o triplicare i vaporetti, ma certo, fisicamente non ci stanno. Altro aspetto. Quindi la sua proposta, ripristiniamo la capienza dell'omologazione, che ne so, 200 posti, 200, si può fare. Dal punto di vista sanitario non ci sono rischi, dice? Ma questo lo dobbiamo far dire ai sanitari, io penso che però debba essere affrontato, perché se passa questo principio vuol dire che allora tutto quello che è assembramento gestito con la mascherina non funziona più. Ce lo diranno gli esperti poi, no? Però penso che per la proprietà transitiva sui luoghi, fra l'altro mi ricorda Bottacin che a 1 metro di distanza sui luoghi di lavoro si sta senza mascherina in virtù di un accordo nazionale dal 13 di aprile quell'accordo. Vi ricordate i codici Ateco, 10 aprile, poi fecero l'accordo il 13. Quindi fra l'altro è giusto quello che dice Bottacin, a maggior ragione, se in fabbrica puoi stare a 1 metro senza mascherina, a 1 metro con la mascherina ci puoi stare in un mezzo pubblico. Ci stiamo anche in auto con la mascherina. Io ieri sono andato via 4 persone in auto non conviventi con la mascherina, e oggettivamente l'abitacolo è una macchina fra l'altro piccola, non è che ci desse più spazio di un treno o di qualcos'altro, quindi ci sta. Emiliano. Buongiorno a tutti voi. Buongiorno. Per esempio un veloce commento: quando dovevamo indossare la mascherina abbiamo fatto un po' di capricci, adesso che possiamo toglierla ho notato, almeno è una mia impressione, ce l'hanno su tutti, quindi chiedo, è paura o ormai è diventata una consuetudine, un'abitudine, quindi ormai vivremo sempre con questa mascherina? Grazie. Ma guarda, se funzionasse così direi uscite, fate casino, riempite le piazze, così tutti stanno a casa, no? No, io penso che ci sia giustamente il senso di responsabilità dei cittadini, e non deve neanche passare l'idea che Zai ha tolto la mascherina. Zai ha applicato la legge che dice che la mascherina la porti nei locali chiusi, il supermercato, la farmacia, l'ufficio postale, insomma dove ci vai, e anche se vai al ristorante che si entra con la mascherina, la mascherina viene tolta nel momento in cui ti sei seduto al tavolo. Se ti alzi per andare in bagno ti metti la mascherina e vai in bagno con la mascherina. E nei luoghi aperti dove c'è assembramento, le code, per dare un'idea, no? Se vai a passeggiare non serve la mascherina. Sarà un accessorio che ci porteremo, insomma, per qualche mese ancora in borsa, in tasca, e dopodiché pian piano lo abbandoneremo. Ok? Grazie. Non ho visto Alda. Prego Alda. Solo un chiarimento tecnico. Ieri ci siamo lasciati, ieri mattina, con 1917 vittime, e c'era stato il collega della RAI che aveva fatto il confronto con il disastro del Vajont. Poi in serata sono diventati 1919. Ovviamente adesso, essendo calata la curva dei positivi, la curva dei decessi, andiamo anche a cercare dove può essere successo. Il fatto che la vittima registrata ieri non fosse attribuita a nessun ospedale, quindi era casa di riposo? Sì, non ospedaliero, ma okay, possiamo anche dirvi chi è. No, era per una... No, chi è? Sarà una casa di riposo. Grazie. Sì, adesso ovviamente andiamo in maniera molto chirurgica e microscopica a vedere tutti i dati. Allora, la dottoressa De Silvestro... C'era l'ultimo chiarimento di Filippo. Fai 3 riprese. No, un dettaglio Presidente. L'eventuale decisione sui treni, a chi, cioè, tu hai fatto questa proposta. Ci sono delle linee guida nazionali per i treni. Appunto. Io penso che a livello nazionale porrò la questione ai colleghi governatori per dare senso compiuto a quello che ho detto, sia quello di riaffrontare questo tema. Ripeto, giriamo in auto con non conviventi, quindi estranei, in 4, in 5. Io se penso ieri sera alla macchina
piccola era omologata per 5, cioè dovevamo stare senza e avevamo la mascherina, eravamo in 4 e non in 5, ma avevamo la mascherina, e quindi penso che qualche ragionamento deve essere fatto. Non possiamo accettare che ci siano, diciamo, assembramenti in attesa di arrivi di treni, di seconde corse, di terze corse, di quello che abbiamo. Cioè, però ho anche l'impressione, onestamente, che molti treni non siano stati proprio così perfettamente rispettosi del previsto, no? Perché poi, visto il casino, immagino che più di qualcuno sia riuscito a salire dalle notizie che abbiamo in barba, diciamolo così, alle regole ferree. Ma insomma, non ci sta, la mascherina. Oh. Bene, se non avete altro da aggiungere. Prego, Presidente. Guardate, io ho atteso tanto di poter avere questo giorno, no? La dottoressa De Silvestro è l'artefice di tutto quello che è il dibattito sul plasma, è l'unica che può darci dati rispetto alle cure fatte in via assolutamente sperimentale. Vi ricordo che noi eravamo uno dei 300 insieme a Pisa, Pavia e Padova. Abbiamo un'esperienza, magari poi la dottoressa ve lo dirà, di plasmaferesi che è ultradecennale. Facciamo 50.000 persone all'anno che si sottopongono a plasmaferesi. Lei sa dirci tutto su quello che è il plasma, la cura con il plasma, le cure sperimentali, il numero di pazienti che ha avuto. La dottoressa De Silvestro è primario dal 2003, se non sbaglio, e attualmente è direttore del servizio di immunoematologia e trasfusionale dell'azienda ospedaliera di Padova. Le passo la parola. Lei vi racconta un po' di questa esperienza, in prospettiva delle proiezioni, poi a disposizione per le domande. Lascio posto. Certo, è tutto suo. Troppo onore. Buongiorno. Se vuoi togliere la mascherina faccio pure. Sì. Permetta che le avvicino, così sentono meglio le televisioni. Grazie. Va bene, la storia del plasma la conoscete un po' tutti. Il progetto è partito a Padova, è partito come idea all'inizio di marzo, quindi circa 8-10 giorni dopo che era esploso tutto il coronavirus nella nostra regione. Vi dirò che noi seguivamo già a quel tempo, prima ancora che qui si presentassero i primi pazienti, quello che facevano i colleghi cinesi, perché la cura con il plasma iperimmune non ce la siamo inventata, l'hanno sperimentata tantissimo tempo fa altri, e anche i cinesi, quando hanno avuto la loro esperienza, hanno cominciato a raccogliere plasma dai soggetti guariti. All'inizio di marzo abbiamo proposto questo progetto in direzione e poi dalla direzione siamo passati al Comitato Tecnico Scientifico Regionale che ci ha dato il via per partire. Quindi è partita la stesura del protocollo. Vi spiego questi passaggi perché uno dei quesiti che mi hanno posto in questo periodo è perché siamo partiti poi così tardi con la cura. Perché l'allestimento di un protocollo sperimentale richiede tempo, richiede passaggi autorizzativi e richiede anche il fatto di avere a disposizione quei laboratori che sono in grado di eseguire quei test che noi andiamo poi a fare, cioè la ricerca degli anticorpi in particolare. E a quel tempo eravamo a stadio 0. Inoltre questi test che sono necessari da fare richiedevano anche dell'expertise che non tutti hanno e da noi c'era soltanto il laboratorio di microbiologia che sempre a quel tempo era ovviamente sovraccaricato dall'attività per i tamponi. Il tutto ha portato a un'approvazione del protocollo alla fine di marzo e abbiamo cominciato praticamente a raccogliere il plasma all'inizio di aprile. Anche questo è un passaggio che abbiamo dovuto aspettare, man mano abbiamo continuato, man mano che si presentavano i donatori guariti, perché anche questi erano tutti ex pazienti che hanno avuto la necessità del tempo per ammalarsi, guarirsi e poi il tempo tecnico che passasse per poter raccogliere il plasma. Detto questo come premessa, il progetto è partito quindi all'inizio di aprile e abbiamo cominciato a raccogliere plasma e anche ad arruolare pazienti. E anche questo è stato un passaggio che ha portato in là nel tempo quando
non avevamo più quella massa critica di pazienti che erano presenti in ospedale, ma avevamo soprattutto la coda dell'epidemia e con i pazienti particolarmente impegnativi. Da allora ad adesso abbiamo arruolato 23 pazienti. Alcuni di questi sono casi assolutamente compassionevoli, quindi che non rispondono ai criteri di valutazione di efficacia o meno, però di fronte a un paziente che sta male e che potrebbe beneficiare del plasma è chiaro che nessuno si sottrae e si prova. E 23 pazienti e sono stati colti soprattutto in terapia intensiva. Oltre la metà di questi sono stati trattati quando già erano in terapia intensiva, quindi in ventilazione assistita. Una parte, soltanto la minima parte, è stato trattato in terapia medica, infettiva, comunque in reparti medici, e un altro terzo dei pazienti è stato trattato in terapia subintensiva, quindi mediamente molto più gravi rispetto anche alla corte di pazienti che è stata studiata a Pavia e di cui probabilmente avete già sentito parlare anche relativamente ai risultati. È proseguito poi l'arruolamento dei donatori, perché già all'inizio, ma soprattutto dopo il richiamo da parte del Presidente a donare il plasma per questi pazienti, abbiamo avuto una grande offerta di donatori disponibili per essere arruolati. L'altro punto critico è il dosaggio degli anticorpi. Non tutti i donatori sviluppano anticorpi in quantità notevole e noi per poter fare una terapia efficace abbiamo bisogno che la quantità di anticorpi neutralizzanti, cioè quegli anticorpi che sono in grado di inibire l'ingresso del virus all'interno della cellula, quindi l'infezione, deve avere un titolo, si dice, modalità di misurazione superiore a 160. Ora dalle nostre test effettuati circa il 50, poco più del 50% ha un titolo superiore a 80 e solo un 33% ha un titolo uguale superiore a 160. E questo allora, poco più di 50, il 50% ha un titolo superiore a 1,80 e solo il 33% ha un titolo superiore a 160. 80 o 180? 80 il 50%, secondo step 30%, 160. Questo significa che non tutti hanno una quantità di anticorpi sufficiente per poter fare con il loro plasma una terapia efficace secondo quello che ci siamo prefissati. E raccogliamo comunque e l'intenzione è anche di recuperare anche quelli che hanno un titolo inferiore a 1,80. Perché questo? Perché l'intenzione è di trovare poi la maniera di utilizzare questo plasma, sappiamo anche già più o meno come si potrà fare, per poter concentrare questi anticorpi e quindi renderli disponibili in una forma fruibile dal punto di vista terapeutico. La risorsa dei donatori non manca, le persone guarite sono tante, ma è altrettanto notevole, diciamo, la disponibilità da parte delle persone. Quindi questo è in linea di massima il punto a cui siamo arrivati. Posso chiedere? Allora, cominciamo le domande. Nicolussi Moro, buongiorno, Emiliano, collega che... Beppe Castellano, Lantan e laggiù. Allora, dottoressa, buongiorno. Buongiorno. Volevo chiederle quanti donatori siete riusciti ad arruolare fino adesso e quanti hanno un titolo anticorpale utile? Allora. Usate il microfono per cortesia. No, va bene. Allora, i donatori che noi abbiamo, cioè le persone che hanno già donato, in totale sono nel
Veneto, cioè quindi Padova, con tutta l'esperienza pregressa, recentemente si sono aggiunti poi gli altri dipartimenti della regione, sono 200, 199 per la precisione. Le donazioni effettuate questa mattina, quindi non comprende i dati di oggi. E queste sono distribuite prevalentemente su Padova, però sono attivate molto rapidamente anche Verona e adesso si stanno attivando Treviso e Venezia. E da ogni donatore noi ricaviamo 3 unità terapeutiche, quindi ad oggi noi abbiamo conservate nei nostri freezer 481 unità terapeutiche e ne abbiamo trasfuse già, quindi date già ai pazienti, 101 unità. 101 unità per 23 pazienti trattati, voi capite che con un donatore io non riesco a trattare un paziente, quindi ho bisogno di almeno un donatore e mezzo, è brutto da dire, però è così, per poter fare la terapia a un singolo paziente. Dottoressa, poi volevo chiederle un'altra cosa. Intanto, come hanno risposto? Perché noi, come diceva lei prima, ne abbiamo lette di tutti i colori. Allora, secondo Pavia hanno avuto dei pazienti addirittura guariti in 24 ore, poi ho sentito Pisa diceva da noi intorno ai 3 giorni, però ovviamente dipende dalla gravità, come diceva lei prima. Allora io volevo capire questi 23 pazienti a che punto sono, differenziandoli a seconda che siano in terapia intensiva, subintensiva o malattie infettive. Allora, togliendo quei 4 casi compassionevoli, noi abbiamo avuto, come ho sempre dichiarato, un paziente che è deceduto, che è un paziente che è uno dei primi che erano stati arruolati e che era un paziente che era già in terapia intensiva da molto tempo, cioè era già da oltre 14 giorni in terapia intensiva, con la presenza di altre patologie gravi che mi hanno impedito ovviamente qualsiasi effetto da parte del plasma. Gli altri in linea di massima sono andati bene, nel senso che sono tutti viventi, molti ormai dimessi, altri in fase di riabilitazione, perché sapete che questi danni polmonari poi hanno una sequela che hanno bisogno di una rieducazione respiratoria, quindi si protrae nelle terapie riabilitative. Nessuno dei nostri ha avuto una risposta entro 24-36 ore, come dice Pavia, però tutti hanno avuto un miglioramento dopo la somministrazione di plasma. E dal confronto tra i nostri pazienti, perlomeno per i dati in cui sono possesso io, e quanto descritto da Pavia, e proprio ieri è stato messo a disposizione un'anticipazione del lavoro che loro hanno scritto sulla loro esperienza. I pazienti che sono stati trattati a Pavia sono tutti trattati molto precocemente in reparto medico, quindi che non era neanche in subintensiva, quindi non aveva bisogno neanche della CPAP, piuttosto solo la mascherina di ossigeno. Quindi pazienti molto meno gravi rispetto ai nostri. Quindi non sono confrontabili, nel senso che l'esperienza di Pavia non sarà confrontabile con l'esperienza che stiamo facendo con il nostro protocollo. L'ultima cosa, dottoressa, poi lascio ai colleghi, perché mi interessa molto questa terapia col sangue, come sa, perché l'ho tormentata per un sacco di tempo. Allora, le giro una domanda che arriva da molti lettori, perché tantissimi, anche i nostri colleghi, hanno voluto donare il loro sangue da guariti. E c'è questa domanda: siccome ci avete detto che il sangue può durare 2 anni in conservazione da voi, no? Perché sono plasma, parliamo sempre di plasma. Ecco, molti gradi sotto zero, eccetera, eccetera, ci chiedono, ma se non verrà più utilizzato sui malati di Covid, che ormai per fortuna insomma sono in dimissione, ne avete pochi anche voi a Padova, questo plasma può essere utilizzato per le trasfusioni su altri malati? Oppure il fatto che ci siano questi anticorpi può generare dei problemi a trasfonderlo a un trapiantato piuttosto che a un malato che fa un intervento chirurgico? Ecco, c'è un po' di confusione su questo punto, se può chiarire. Allora, questo plasma, questo che è stato raccolto in questa fase molto precoce,
può essere dedicato esclusivamente alla terapia dei pazienti e solo ai pazienti. Noi però andremo a raccogliere, secondo quelli che sono i criteri previsti dalla normativa nazionale trasfusionale, plasma dai donatori, anche già donatori che hanno avuto il Covid, che hanno avuto pochi sintomi, adesso sono riarruolabili tranquillamente come donatori. Questo plasma, che risponde perfettamente ai requisiti della normativa trasfusionale, sarà conservato come tutto il resto del plasma e potrà in un secondo momento essere utilizzato anche per la produzione di plasma derivati come il plasma dai donatori che raccogliamo tradizionalmente. Finito Nicolussi? Ok. Il plasma sarà utilizzato, questo. Non si butta via niente. Ma quello che ha gli anticorpi viene utilizzato solo sugli anticorpi? In questa fase precoce assolutamente sì. Tonella Prigini, si prepara Emiliano. Buongiorno a tutti. In relazione proprio agli anticorpi specifici per il Covid, si è detto che non si sa questi anticorpi neutralizzanti quanto possano mantenere la carica neutralizzante. Nel caso della banca del plasma, io dono e supponiamo ottobre o entro 2 anni la carica del momento della donazione degli anticorpi viene cristallizzata? Esatto. Cioè non perdono il plasma, rimane assolutamente intatto. Esatto. Allora, i metodi di conservazione del plasma, sia dell'abbattimento della temperatura, sia poi della conservazione nei congelatori, fa sì che quel plasma mantenga esattamente le caratteristiche del momento in cui io l'ho raccolto. Quindi nel momento in cui lo utilizzerò, che sia fra 1 anno, che sia fra 2, quel plasma avrà gli stessi identici effetti che avrebbe il primo. E qui la valenza della banca del plasma come pronta. Grazie. Posso permettermi? Visto che abbiamo tutti i giornalisti e anche un livello di comunicazione importante e approfittiamo della dottoressa, se per favore può spiegare la differenza tra plasma e sangue, perché sennò si usano sinonimi che non sono sinonimi. Volentieri. Allora, il sangue, così come lo vedete scorrere quando vi tagliate il dito, è costituito da una componente cellulare e da una componente liquida in cui le cellule scorrono. Quella componente liquida è il plasma, che è costituito prevalentemente da acqua e da proteine, sali minerali, tutto quello insomma, che serve per la nostra alimentazione. Quando noi andiamo a raccogliere il plasma dai donatori, vuol dire che abbiamo delle tecnologie che ci consentono di separare il sangue al momento della raccolta, prelevare soltanto il plasma e restituire al donatore tutta la componente cellulare. Questa procedura si chiama plasmaferesi e consente appunto di andare a selezionare le singole componenti del sangue che noi vogliamo raccogliere per la terapia che dobbiamo fare. Quindi in questo caso noi parliamo di plasma sempre, perché è nel plasma che si trovano proteine, queste particolari proteine che sono immunoglobuline e che sono gli anticorpi che servono a noi e soprattutto servono ai pazienti che lo ricevono. Emiliano, poi Castellano. Dottoressa, volevo capire, buongiorno, se essendo comunque una terapia particolare necessiti di un'autorizzazione questa cura, cioè la famiglia autorizza i medici alla sperimentazione, mi passi appunto il termine, viste le condizioni purtroppo dei malati, oppure voi vi prendete in carico autonomamente? Assolutamente, allora tutti i passaggi prevedono un consenso informato. Il paziente appena entra in reparto e nel paziente in cui il medico che lo riceve ravvede la possibilità di un trattamento con il plasma, somministra a questo paziente il consenso informato, vuol dire non somministrarlo e dire firma qui, vuol dire informarlo di quello che stiamo facendo, di quello che è lo scopo dello studio e anche di quelli che sono i benefici che potrebbe trarne, anche eventualmente di quei piccolissimi effetti collaterali che il plasma potrebbe dare. Parlo del plasma perché ovviamente parliamo di terapia con il plasma. Quindi c'è assolutamente l'informazione, la raccolta del consenso, qualora il paziente, perché può capitare,
entri e non sia in condizione di esprimere il proprio consenso, alla famiglia viene data l'informazione e si accoglie il consenso, anche se non è vincolante. Voglio sapere che il consenso della famiglia non è vincolante per il paziente, se il paziente è incapace di esprimerlo, però comunque viene informata la famiglia e si accoglie il consenso da parte della famiglia. Le chiedo, grazie innanzitutto della risposta, c'è stata qualche perplessità, avete vissuto qualche dubbio da parte dei parenti? Grazie. Assolutamente. Grazie. Castellano, della rivista dell'Avis, giusto? Sì. Giusto. Dono e vita dell'Avis e anche per Avis Nazionale in questo mese. Allora, 3 domande. La prima, il governatore il 9 maggio scorso ha detto che siccome i centri trasfusionali del Veneto sappiamo tutti che sono scarsi di personale già da prima, con questo nuovo impegno in più aveva detto che si arrangiavano i direttori generali. Volevo sapere dalle sue notizie se nei centri trasfusionali del Veneto i direttori generali hanno fatto il loro dovere. Uno, da quanto ne sa. 2, la scorsa settimana ci sono state parecchie polemiche per una trasmissione televisiva che non citiamo, ma dove c'è stata parecchia disinformazione. Io le chiederei di spiegare bene come funziona il sistema plasma e plasma derivati in Italia, perché si parla di plasma che va venduto e questo è assolutamente fuori da ogni sentimento, diciamo così. È nato qui in Veneto nell'86 il conto lavorazione, quindi se vuole spiegarlo magari anche ai colleghi riusciamo a far chiarezza su tante robe. Un'altra cosa, prima accennato appunto alle immunoglobuline specifiche che potrebbero essere prodotte, ci sono vari progetti in Italia. Vorrei sapere se è un progetto unico, se fra 2 anni questo plasma potrà essere trasformato in plasma derivati specifici, se è un progetto fra le regioni, se siete tutti insieme. Allora, per la prima domanda, per quanto riguarda Padova, sì, mi è stato chiesto se avevamo bisogno di personale. In questo periodo in particolare avremo bisogno di personale amministrativo per rispondere ai telefoni e non lasciare inevasa nessuna proposta di donazione da parte delle persone, però stiamo aspettando che arrivi il personale. Comunque il direttore generale ha fatto la sua parte, adesso faranno anche gli uffici a sostegno. Per quanto riguarda la plasmaderivazione, è un argomento che sono d'accordo con lei che c'è poca conoscenza. Non è neanche facile da spiegare, comunque ci provo. Noi andiamo a raccogliere plasma, lo raccogliamo sia con la plasmaferesi, cioè con la tecnica che vi ho spiegato prima, ma anche il plasma noi lo ricaviamo quando lavoriamo la sacca di sangue del donatore. Il donatore viene e dona, il sangue così come viene donato non viene utilizzato intero, si chiama sangue intero, ma viene separato nei singoli componenti, perché un paziente può aver bisogno di globuli rossi, un paziente può aver bisogno di piastrine, un paziente può aver bisogno soltanto di plasma, quindi si dà soltanto quello che serve al paziente. Quindi dal sangue intero ricaviamo anche plasma, quindi abbiamo grandi volumi di plasma raccolto. Di questo una parte viene utilizzato così com'è, una volta avuti gli esami negativo, per terapia clinica, interventi di cardiochirurgia moltissimo, interventi di trapianto di fegato per quanto riguarda Padova molto, negli epatopatici in generale, cioè i soggetti che sono malati di fegato. Perché? Perché il plasma è ricco di fattori della coagulazione e il soggetto che è malato di fegato ha problemi di coagulazione, nel senso che il suo fegato non li produce. Questi fattori che vengono prodotti dal fegato, se uno è malato di fegato, non vengono prodotti. Quindi per evitare i rischi di sanguinamento, soprattutto quando si fanno interventi chirurgici sul malato di fegato, si somministra il plasma. Però al di là dell'utilizzo clinico,
noi abbiamo una quota ben superiore di plasma. Che destino ha? Lo diamo all'industria. L'industria perché? Perché l'industria da questo plasma dei donatori ricava quei farmaci che poi tornano all'ospedale. Perché del plasma utilizziamo vari tipi di proteine. Nel fatto specifico del Covid stiamo utilizzando il plasma per gli anticorpi specifici neutralizzanti. Però in tantissime altre malattie noi utilizziamo anticorpi di altro tipo, ma anticorpi. Quindi abbiamo bisogno di ricavare dal plasma le immunoglobuline, abbiamo bisogno di ricavare l'albumina, che è un'altra proteina importantissima, utilizzata soprattutto nelle malattie epatiche, anche questa. Abbiamo bisogno di fattori della coagulazione per tutte le patologie che sono caratterizzate proprio dalla carenza congenita o acquisita di fattori della coagulazione. Per ricavare queste sostanze, che sono farmaci a tutti gli effetti, non lo possiamo fare noi nel servizio trasfusionale, non lo possiamo fare negli ospedali, lo deve fare l'azienda farmaceutica. Allora come funziona? Funziona che la regione, con i suoi organismi preposti a questo, bandisce una gara che adesso è a livello europeo, quindi è aperta sia alle aziende farmaceutiche italiane che alle aziende farmaceutiche europee, e dice: io vi posso garantire questa quantità di plasma. Da questa quantità di plasma voi ditemi quali prodotti mi potete dare e in quale quantità e quanto mi costa questa lavorazione, perché io la materia prima ve la do io, quindi a voi poi io pago soltanto la lavorazione, in cambio voi mi date questi farmaci. Questi farmaci tornano per gli ospedali, perché altrimenti dove se li procurano? Dovrebbero andare sul mercato libero, e sul mercato libero costa doppio. Quindi quello che ci fa l'industria farmaceutica non è una vendita di plasma da parte nostra e loro o soltanto fare business. È chiaro che anche loro è un'azienda e quindi avranno il loro margine, però loro ci garantiscono il ritorno di prodotti farmaceutici indispensabili, sottolineo indispensabili, per tutti i nostri ospedali. Questo è il meccanismo con cui dal plasma dei donatori noi possiamo ottenere dei farmaci. Quindi la materia prima è comunque oggetto di donazione volontaria, lo ribadisco, guai se non ci fossero i donatori di sangue, di plasma, e questa materia prima, se non utilizzata come tale, viene data all'industria perché ci ritorni i farmaci, perché abbiamo bisogno anche di quelli ed in grandi quantità. Un altro piccolo appunto, possiamo dire che in Veneto e in Italia, perché ormai è una questione che riguarda tutti, quella che ho appena spiegato, il livello di sicurezza del plasma, del sangue e di plasma derivati è il più alto al mondo, anche perché in molte altre nazioni c'è ancora la donazione a pagamento, mentre l'Italia è fuori legge. Esatto, sì, e questo lo possiamo affermare. La terapia trasfusionale, e questo è anche, devo dire, un punto in più rispetto ad altri farmaci forse della terapia con plasma iperimmune, è che i prodotti trasfusionali in Italia hanno un livello di sicurezza altissimo nell'ambito degli altri confronti trasfusionali. Io devo dire, convengo con Castellano, che è probabilmente ai più alti livelli mondiali. E per quanto riguarda la terapia clinica, ugualmente il prodotto come tale ha dei livelli di sicurezza altissimi, cioè le reazioni trasfusionali sono veramente limitatissime, la qualità del prodotto è altissima e quindi questo onore e merito, anche questo onore e merito alla nostra sanità. La collega Van Zan, la collega in fondo, che eccola là, e poi la RAI. Dottoressa, buongiorno. Prima il Presidente, dando il bollettino, parlava di 19.154 positivi. Sono persone potenzialmente che potrebbero essere tutte donatrici rispetto ai 199 che avete finora avuto? Tutte no, perché dobbiamo anche considerare i margini di età. Allora, l'età, noi dobbiamo avere minimo di 18 anni,
perché ovviamente il donatore deve esprimere un consenso informato. E poi abbiamo un limite che il limite di legge sarebbe 60, noi abbiamo una deroga fino a 65 per il fatto specifico. Quindi questo già limita molto la fascia in cui è possibile donare. Oltre a questo poi ovviamente devono essere persone che non hanno determinate patologie che controindicano la donazione, quindi ad ogni donatore bisogna fare una valutazione clinica, perché ovviamente al di là dell'efficacia del prodotto noi dobbiamo garantire anche la sicurezza del donatore, non possiamo esporre il donatore a rischi nel corso della donazione. Quindi questa è un'ulteriore scrematura anche molto importante, considerando anche che l'età in cui il coronavirus ha colpito di più, sappiamo che l'età matura e avanzata, quindi già questo vi dà l'idea che anche quelli che sono guariti, molti sono in età avanzata. Molti di questi non hanno mai donato in vita loro e quindi è sconsigliato che affrontino la prima donazione magari superati i 60 anni, e quindi questo riduce notevolmente la quantità delle persone che sono disponibili. Scusi, ne approfitto, ma dei 199 che avete avuto finora c'è una richiesta, avete una lista d'attesa? Abbiamo una lista d'attesa. Ce la può quantificare? Ma guardi, soltanto quella di Padova è di 350 persone listate, cioè nel senso che abbiamo contattato e già sono in appuntamento per visita, per valutazione. Quindi, e gli altri dipartimenti credo che siano più o meno agli stessi livelli. La collega... Scusi, mi ricollego alla stessa domanda. Prima lei ha parlato di percentuali, cioè abbiamo un 50%, abbiamo degli indici e sono collegati alla quantità di malattia, per parlare in termini molto molto bassi, e cioè praticamente oggi come oggi che la polemica va appunto a innescarsi sulla scarsità della virulenza della malattia, questo incide anche poi sulla possibilità di usufruire il plasma dei nuovi guariti, degli ultimi guariti, perché hanno minori... Allora, quello che abbiamo visto è che i pazienti che hanno avuto pochi sintomi hanno in linea di massima pochi anticorpi. Ciò non toglie che hanno comunque anticorpi. Quindi noi li valuteremo comunque per la donazione, possibilmente, cioè se non ci sono controindicazioni alla donazione, raccoglieremo anche quel plasma lo raccoglieremo secondo quelli che sono i criteri previsti per la donazione standard di plasma. Il fatto che abbiano gli anticorpi è un plus che gli diamo, e questo plasma sarà utilizzato a scopo clinico oppure a scopo di derivazione di plasma derivati, come si diceva prima. Grazie. La RAI. Quanto è importante andare avanti con la raccolta di plasma per poi contrastare un'eventuale seconda ondata? È il motivo per cui questo progetto è partito. Al di là della cura dei pazienti, quelli che siamo riusciti ad arruolare, l'idea è proprio nata sulla scorta di quelle che sono per ora ancora opinioni, e speriamo che non siano confermate, lo speriamo tutti, di una seconda ondata verso l'autunno. Quindi di creare una scorta di plasma utilizzabile in fase molto più precoce, nel momento in cui noi dovessimo avere una recrudescenza. Altre domande, colleghi? Filippo Tosato. Sì, due questioni, dottoressa. Una riguarda il tema che lei ha toccato. Personalmente, questa è la prima domanda, ritiene possibile, probabile, improbabile o altre varianti una seconda ondata in autunno-inverno? Questa è la prima domanda. Un'opinione assolutamente personale, non voglio invadere campi altrui. Io penso che qualche caso ci sarà. Con quale intensità non glielo so dire, dipenderà molto anche da quelli che saranno i comportamenti, perché io credo che in questa esperienza cambieranno un po' anche gli atteggiamenti culturali nei confronti delle infezioni. Quindi mi aspetto, a proposito, non mi ricordo chi prima dicesse, forse lei, dell'utilizzo delle mascherine in futuro, è paura, non
Secondo me tutti noi impareremo a tenerci una mascherina in tasca quando si presenteranno già i virus parainfluenzali da settembre in poi. Se avremo un accenno di raffreddore ci metteremo la mascherina, e così sarà anche per le altre ondate semplicemente influenzali. Questo probabilmente attenuerà in futuro l'eventuale ripresentazione, insomma, del virus in maniera più importante. Però è un coronavirus, come gli altri coronavirus, potrebbe, come quelli che abbiamo avuto SARS e MERS, andarsene come è venuto, però potrebbe anche mettersi nel gruppo degli altri coronavirus che danno infezioni periodiche e che tornano. Quindi sicuramente non con, cioè perlomeno spero, non con l'invasività che ha avuto finora, ma anche perché troverà maggiori difese da parte nostra, maggiori conoscenze e maggiori difese anche personali, proprio per un atteggiamento culturale che è cambiato. Grazie. No, la seconda domanda riguarda invece proprio, insomma, una sua competenza specifica e la possibilità da parte sua di offrire un contributo in questo senso. Allora, c'è una corrente di pensiero, chiamiamola così, non soltanto italiana, penso agli Stati Uniti, dove in questo periodo questa corrente si sta facendo sentire, che persiste nel attribuire la pandemia a una sopravvalutazione. Ne avrà sentito parlare, sostengono che in fondo è stata soltanto una brutta influenza, fatti i conti si scoprirà che i decessi non sono stati superiori, e io, come dire, inviterei a non sottovalutare questo tam-tam, perché è un tam-tam interessante che in alcuni paesi sta penetrando anche nel sistema di comunicazione. Ecco, su questo aspetto vorrei la sua testimonianza di medico che ha studiato non solo i malati ma il sistema anticorpale, la reazione, che è in grado perfettamente di spiegare qual è la differenza tra il Covid che abbiamo vissuto e le stagioni influenzali consuete. Grazie. Allora, le stagioni influenzali, il virus normale dell'influenza comincia a comparire con qualche suo accenno fine settembre, poi ottobre e poi avanti fino a maggio. Quindi lei calcola che sono praticamente 8 mesi di influenza. Noi abbiamo avuto un virus che è arrivato, trovato terreno vergine, in cui ha avuto un'invasività e una trasmissibilità molto superiore a quello che è il virus dell'influenza, e che ha impegnato contemporaneamente, in un mese praticamente è esploso, cioè tutti i contagi dell'influenza che noi abbiamo in 8 mesi. Quindi questo le dà l'idea della forza del virus, cioè della forza proprio della invasività che abbiamo avuto in quel periodo. E quindi io terrei conto anche di questo, cioè il virus è un virus completamente nuovo. L'influenza è vero che ha una sua mortalità, ma è una mortalità che è distribuita, che probabilmente è anche forse paragonabile nei numeri, ma non abbiamo mai avuto un lockdown necessità di un lockdown per l'influenza. Abbiamo avuto una necessità di farlo però per adesso. Quindi sono situazioni che sono completamente non paragonabili dal mio punto di vista. Però vedevo che, perlomeno mi pare di aver visto in TV, che proprio uno dei fautori del dire era solo un'influenza in America è finito in terapia intensiva e ha dovuto ammettere che non era influenza anche come sintomi, perché anche come sintomi non sono proprio gli stessi. Tosato, scusa, c'avevo uno. Nicolussi. Volevo chiedere una precisazione, dottoressa. Quando diceva che voi raccogliete il sangue anche ai donatori? Plasma. Il plasma? All'esame sarò bocciata, me la sento. Cioè, non lo passerò mai questo esame. Allora, quando dicevate che raccogliete il plasma anche ai donatori con titoli inferiori a 80 e poi si può lavorare, che cosa si intende?
Vi dicevo che questi sono quei donatori che raccoglieremo secondo quello che è previsto dalla normativa e poi lo avvieremo per la produzione eventualmente di immunoglobuline. Questo è, intanto lo raccogliamo e poi vediamo anche chi sarà interessato alla produzione di immunoglobuline, con chi è preposto alle trattative sarà fatta la giusta trattativa e vedremo insomma chi assegnare questo tipo di lavorazione. Marchiori, Nicolussi e conclude. Sì, dottoressa, buongiorno. E una domanda che riguarda in qualche modo gli immuni. Si riesce a capire già, immagino che insomma lo stiate sperimentando, però c'è già un'idea che in base al numero di anticorpi, in base a come ha contratto il virus, eccetera, può definirsi immune e se sì per quanto tempo? È una domandona, lo so, però si sta lavorando su questo? C'è modo di capirlo in qualche... Si sta lavorando nel senso che noi stiamo monitorando anche questi donatori, vedere come si comporta il titolo nel tempo, però siamo ancora in fase molto precoce, non possiamo dire... perlomeno fare affermazioni, però si sta studiando. Sarà da capire poi nell'eventualità di un secondo contatto con il virus se questi anticorpi avranno la forza di essere prodotti come tanti altri anticorpi dallo stesso organismo o se invece dovranno essere comunque aiutati, perché nell'esperienza abbiamo visto insomma che alcuni anticorpi poi le cellule che li producono conservano la memoria e quando si ripresenta il virus si riattivano subito e le producono loro. In altri casi la cosiddetta risposta immunitaria non è così rapida, quindi stiamo ancora vedendo. Ecco, no, perché magari io ho sentito più di qualcuno che ha pensato di fare il famoso test sierologico a livello personale, quindi che non viene monitorato, no? Dai sanitari e crede, insomma, o comunque non so perché le mie competenze arrivano veramente fino a un certo punto, di essere immune, dice se capita che lo riprendo tanto io non ho niente eccetera, però non è propriamente così, giusto? No, non mi sentirei di dare nessuna sicurezza. Cioè potrebbe prenderlo e anche in maniera forte? Questo non lo so, okay. Io gli auguro di no. Resta il fatto che allora, i test sierologici, anche questo no, è un ambito, non voglio mettere il piede in altre cose, sì, però all'inizio non avevamo niente, non c'era nessuna azienda che ci potesse fornire nulla, tutto è comparso dopo lentamente nel tempo. Anche questi test devono essere validati, ci sono alcuni che sono stati validati a scopo epidemiologico, cioè che hanno un margine di errore che però si diluisce nei grandi numeri, altri che sono in corso di validazione a scopo diagnostico. Però anche questi test, per essere validati, dovranno essere correlati con la capacità di neutralizzazione. Quindi anche questo stiamo facendo uno studio di correlazione tra questi test diagnostici e la presenza di anticorpi neutralizzanti. Quando avremo conclusioni certe, allora potremo fare affermazioni. Vanzan. Dottoressa, sono due brevissime domande ma personali. Se domani diventasse operativa la app Immuni, lei la scaricherebbe sul proprio smartphone? Assolutamente sì. Seconda domanda, se domani dovesse arrivare il vaccino anticoronavirus, lei si vaccinerebbe? Assolutamente sì. Altre domande, colleghi? Un'ultima domanda, ho letto da qualche parte che in Veneto per la validazione del plasma iperimmune arriva anche plasma iperimmune da altre regioni, è vero? Ho letto della Puglia, di Emiliano che... No. Ok. Posso aprire il cappello sul plasma? Sì, porto io. Lapis. Ecco. A me? No, Presidente. Non lo vedo, ma io facciamo vedere, eccolo qui. Grazie. E grazie all'Avis. Siamo sempre i primi donatori a livello nazionale. Grazie.
Grazie mille e grazie alla dottoressa De Silvestro. Non serve che io aggiunga altro perché così tante domande se la può rincuorare non sono mai state fatte, per cui vuol dire che assolutamente c'è massima attenzione. Io personalmente la voglio ringraziare a nome di tutti i veneti perché anche lei ha aperto un nuovo percorso, no? Io come dico sempre, siamo in una giungla, c'è una davanti col macete che sta facendo strada ed è l'immagine che voglio dare di tutti questi professionisti del Veneto che hanno fatto grande il Veneto anche durante il coronavirus. Grazie veramente di cuore. Una domanda per l'assessore Lanzarin, poi possiamo chiudere. E domani vi chiedo la differenza tra plasma e mettete qua. No, guarda, Andiamo via, mettiti qua. Le televisioni non hanno microfono. Arrivederci, sì. Grazie, arrivederci, buongiorno. Assessore, buongiorno. Ho un caso da sottoporre. Allora, riguarda un medico di base di Vigonovo, ok? Più pazienti dicono che da tempo questo medico si rifiuta di vedere chiunque e fa diagnosi solamente al telefono. Ora, ci sono anche delle persone, tra cui questo caso specifico in cui c'è una persona che è immunodepressa e che avrebbe bisogno di essere visitata a livello polmonare, non perché è grave ma perché ha una sintomatologia un po' così, e in questo caso il medico di base poteva farlo, e invece gli è stato risposto di recarsi al pronto soccorso oppure di andare dove effettuano i tamponi a Padova, a questa persona che è immunodepressa e anche trapiantata di reni. A me non può farlo questo medico, cioè perché si è chiusa così? E più pazienti hanno denunciato e segnalato questa cosa, che lei proprio fa diagnosi e sta al telefono anche un quarto d'ora, 20 minuti, ma non vede nessuno. Allora, all'inizio sicuramente i medici di medicina generale avevano iniziato a farsi ricordare il triage telefonico, eravamo proprio nei primi momenti, quindi quando c'era effettivamente una richiesta molto importante, anche perché c'erano state delle infezioni anche all'interno degli ambulatori, se vi ricordate, soprattutto dove c'erano anche più medici, più ambulatori. Dopodiché man mano che i dati sono diminuiti, sono ritornati su appuntamento, quindi anche loro con tutte le precauzioni comunque a fare le visite, quindi non mi risulta che ci dovrebbe essere casi di questo tipo. Se mi dà il nominativo proviamo anche a fare una verifica. Sì, poi glielo fornisco, ho tutto. Va bene, qui mi faccia capire, non può farlo, non può adottare questo comportamento. Ma allora, lei si rifiuta di vedere. C'è anche una deontologia, infatti immagino, quindi è chiaro che i medici di medicina generale comunque vanno e sono andati anche in questa, e quindi li ringraziamo anche per il lavoro che hanno fatto, sono andati anche a domicilio con i presidi, con i DP, quindi no, sembra proprio che lei non voglia avere nulla a che fare con i pazienti. Ma probabilmente allora proviamo a verificare se non andrà segnalato appunto l'ordine dei medici, se ci sono comportamenti di questi tipi, vanno segnalati a chi di dovere. Va bene, grazie. Colleghi, arrivederci, a domani. Grazie. E si è concluso così la conferenza stampa, puntuale conferenza stampa nella sede regionale della Protezione Civile. Abbiamo sentito un importante intervento da parte della dottoressa Giustina De Silvestro, che tra l'altro è anche primaria del servizio trasfusionale dell'azienda ospedaliera di Padova, e ha illustrato, ha dato i primi dati sulle cure sperimentali con il plasma che sono state effettuate in Veneto. E allora, prima di salutarvi, diamo uno sguardo intanto al report divulgato da Azienda Zero che riguarda i nuovi contagi. Un solo nuovo caso positivo per un totale di 19.154 tamponi positivi. I casi attualmente positivi sono 1.468, le persone decedute in strutture ospedaliere ed extra ospedaliere sono 1.918 e 15.768 i negativizzati, numero in netto aumento, mentre le persone i soggetti in isolamento domiciliare sono 1.594.
4. Andando a vedere invece i ricoveri in area non critica in terapia intensiva, i valori sono simili a quelli di ieri, questo -1 che riguardano le persone ricoverate in area non critica, siamo arrivati a 382 pazienti in area non critica, restano invariate le condizioni della terapia intensiva, 29 pazienti, questo 0, come resta invariato anche il numero delle persone decedute in ospedale, questo 0 nella notte, restano 1377 le persone che sono decedute dal 21 febbraio ad oggi, quindi dall'inizio dell'emergenza Covid, ovviamente questi in ospedale. Io ricordo gli appuntamenti a cominciare dalle 15:30 con lo spazio dedicato ai più piccoli e poi via alla ginnastica e poi si va come sempre al Santo e io intanto vi saluto e vi auguro un buon pomeriggio.